Di Bruno Mancini essendo bestemmiare il cielo, essendo bestemmiare il cielo, essendo l'aria cungermi la carne, essendo quel malvagio gallo, in vicinanza di morte di Cristo, ricordarmi il tradimento. E suona ancora la mia campana, e suona ancora sulla mia pelle vive le sinfonie di quei silenzi d'alba, ma ora mi riporta il primo sole la sola angoscia di sentirmi osso.